Musica Bene, sono qua al giardino radioso e adesso non vorrei ricordarmi male ma mi pare che Sefiro era da questa parte Ah qui c'è un altro, vabbè già che siamo qua Visto che Attacca e continua a far gi- ah questo è diverso Ah quindi ogni funghetto cambia Trova raggiungere immagino tot punti Nuovo record Ah si vede che 35 non è abbastanza Però immagino che se io vado via Aspetta e ritorno Lo ritrovo qua Esatto Allora fatemi riprovare Prima di tengo a cominciare il duello Attacca e continua a fare girare il nemico Ah vabbè Devo continuare a farlo girare, vabbè Poco poco Eh vabbè, vabbè pazienza Sì e poi quando completo mi da dei premi Va bene Comunque noi siamo qua per altro Allora Non c'è nessuno, ah il c'è un, non c'è nessuno Non fa niente, io Il mio obiettivo è Sefiro e basta Anche perché vediamo Non so neanche se ho il livello giusto Vediamo, salviamo Sono al livello, è 74 credo Esatto Esatto Non lo so Ci volevo appunto provare Qua dove c'erano i 1000 Heartless Eccolo qua Immaginavo che era qui Sarà una lotta Come per il primo saremo da soli Quindi vediamo Non possiamo usare i Turbo Allora proviamo, provo a batterlo così Così distinto proprio Vediamo insomma What is Cloud doing? Beats me Hmm By the way You three Who are you? Ti ricordi, non è? I'm not sure we should tell you Well That's an interesting sword you're carrying That's the keyblade I see So that's a keyblade And I suppose you must be its chosen wielder So what if I am? I wonder if it won't change its mind Once I defeat you Hmm Show me your strength Vediamo Il primo incontro è così di Bello Di prova diciamo Ah ma posso usare Turbo? Ah solo la fusione limite giustamente Vabbè è già qualcosa È un modo per ricaricarmi la via Volevo solo provare Volevo solo provare Aspetta Toglio un botto Eh sì Fa niente fa niente Volevo solo vedere un attimo Perché a sto punto Menomai riparto da qui Allora Devo un attimo riorganizzare l'abilità Eh sì Show me your strength That's enough Back off This is it That's enough Give me strength Back off Let's go It's over This is it This is it Heel That's enough That's enough Grazie a tutti. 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 Forse. Forse. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 un effetto negativo. in questo caso. va beh. va bene così dai. sono soddisfattissimo anche perché io nel gioco originale se non sbaglio avevo consegnato il messaggio ma poi non ero tornato qua come adesso no non mi ricordo perché o non mi era venuto in mente forse però adesso c'era palese in effetti anche se non l'han detto però ma in ogni caso direi che abbiamo fatto tutto è rimasto quel dubbio della cosa vuota lì però boh non lo so vabbè non lo so non lo so credo che no devo per forza andare a vedere da qualche parte una guida qualcosa perché non l'ho capita mi sembra strano perciò allora abbiamo i boss opzionali abbiamo fatto il abbiamo fatto bene io credo che vado a leggere quella roba lì e poi mi aggiornerò dal mondo che non esiste